guarda basta che quando mi ingazzo sto tosto eh ma tosto, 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 so come cazzo ah no? ti ingrazio? e non mi tocca i capelli che mi scombichi ragione guarda lo dico spassionatamente basta confessare se no finisce da rostico il culo nel fuoco dell'inferno e lì altro che folli anali dove fanno a te un bugio di culo così